Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni, il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario La Cronaca. Sono cominciate le vacanze estive e Adico, Associazione a difesa dei consumatori, deve già fare i conti con i disservizi legati alle ferie, tanto che il proprio sportello Vacanza Informata è già chiamato agli straordinari per tutelare i viaggiatori veneziani. In questo momento le problematiche si concentrano soprattutto sui voli aerei. Tuttavia i vacanzieri hanno diritto per legge a compensazioni economiche che sono figlie di annose battaglie combattute dalle stesse associazioni dei consumatori. Il problema, sottolinea Carlo Garoffolini, presidente dell'Adico, è che non tutti sono a conoscenza di queste tutele. Dallo smarrimento del bagaglio al ritardo del volo esiste una lunga serie di compensazioni economiche di cui gran parte dei viaggiatori è all'oscuro. Ancora cronaca. Il territorio veneziano da tempo soffre di una difficoltà ad attrarre lavoratori sia nel settore privato che in quello pubblico. Molto spesso questo avviene a causa dell'alto costo degli affitti al libero mercato e per le difficoltà da parte di agenzie e privati ad affittare a persone che non hanno alcuni prerequisiti che ormai il mercato richiede. Anche per questi motivi il sindacato degli inquilini casa e territorio, il SICAT, chiede che tutti i soggetti interessati aggiornino i propri regolamenti e accordi territoriali per prevenire abusi e speculazioni sull'utilizzo degli alloggi e consentire di poter esercitare alcuni diritti fondamentali ai lavoratori inquilini. Cambiamo argomento. Prosegue la distribuzione gratuita di prodotti antilarvali contro le zanzare nell'ambito della campagna contro la proliferazione delle zanzare, avviata lo scorso mese di aprile dal settore verde pubblico, bosco e grandi parchi del Comune di Venezia, con la collaborazione del Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 3 Serenissima e la società Veritas. A partire da questa settimana sarà possibile ritirare il prodotto anche nelle sedi delle biblioteche comunali, di cui potete leggere l'elenco nel nostro sito notiziaplus.it. Passiamo allo sport con il basket. L'Umana Reyer a Venezia comunica di aver raggiunto un accordo con Dragana Stankovic, il centro titolare della Serbia che vanta un'esperienza internazionale di altissimo livello. A fine mese prenderà tra l'altro parte con la nazionale alle Olimpiadi di Parigi per la terza edizione consecutiva dopo Rio de Janeiro, medaglia di bronzo nel 2016 e Tokyo semifinale nel 2021. Avrò la fortuna, ha detto la stessa Stankovic, di poter chiamare casa una città meravigliosa e unica come Venezia. Non vedo l'ora di conoscere tutti, tifosi compresi. Vi prometto che farò sempre del mio meglio per la squadra. E questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni, il legno su misura a casa tua.